Ilang ilang Allofila spigola cea Allofila spigola Che è spigola? Ma che è un pesce? No Ma io me l'ho preparato a sfruttare i temi Le note di terra Allora c'era il sandalo Il tabacco L'ambra Lo so ma io devo evocare il mare Il profumo di un'isola Il profumo di un'isola? Ah è certo Ma tu il mare lo conosci bene però Sì, ma non mi viene questo profumo, non ci riesco, sono sei mesi che ci lavoro Ho la nota di cuore Non so, mi manca la nota di fondo